Così ieri sera, ti sei data la pazza gioia. Ti sei fatta consolare da quel parlocco giù a fiume. Ma avessi portato un po' di rispetto a me, niente. E io che mi credevo che eri differente. È la prima volta che mi sono sbagliato in vita mia. Bella figura mi hai fatto fare davanti all'amici. Hai visto come rideva nelle spalle mie? Ah, Vittò, ma io pensavo che mi dovevo comportare così. Io ti avevo detto solo te ballacce con quelli. Invece te hai voluto fare la vivier con quei due morti di fame. Stava da fare l'una di miele. Ti piaceva, Dì che mi sbaglio e dai, regalo. Ah, Vittò, ma tu mi offendi. Ah, io t'offendo. Te hai offeso a me. Te te sei divertita alle spalle mie. Te hai infangato l'orgoglio mio. E già, che te dovevi aspettare dalla figlia di una di quelle? Tale madre e tale figlia. L'ho capito il punto dove mi vuoi portare te. Già me l'aspettavo, che ti credi? Non t'accora tanto, lo so. Lo so quello che vuoi te da me. Ah, lo sai? E allora perché non lo fai? Che aspetti? Ah, Vittò, perché mi parli così? Tu lo sai che non sono una ragazza smaliziata. Mi ho conosciuto soltanto dolori e miseria. Non so come l'altre. Che ne so io di quello che devo fare e di quello che non devo fare. Che ne so io? Perché non te lo fai insegnare quella zozza di tua madre? Ma che fai? Mo piagni, è stupida. Se sapevo che piagnevi mica ti dicevo niente. E dai, ho scherzato. No, no, tu non hai scherzato. Lo so quello che vuoi te da me. E quello lo scopo tuo. Adesso basta, non ci pensavo più a queste cose. L'importante è che se volemo bene. Che un domani se ne potremo fregare tutti quanti. Madonna, fatemi santo che la penitenza già ho fatta. E quanta.